Enzo Parigi rappresenta Firenze, secondo me è proprio la fiorentinità. L'ho visto diverse volte alle scene a Piazza Cestello, nel rione di San Frediano. Un signore distinto, un fisico da, non dico da corazziere, ma da granatiere, sì. Un piccolo favore, allora le chiedo. La porti un bacione a Firenze, che della mia città e anche lei di me. La me lo porti un bacione a Firenze, quando la vedo io glielo renderò. Sono figlia di migrante, per questo sono distante, lavoro perché un giorno a casa tornerò. La porti un bacione a Firenze, quando la vedo glielo renderò. Me l'hanno presentato, io avevo 18 anni, mi hanno detto ma lo conosci questo? Io no, è Narciso Parigi, da lì insomma l'ho conosciuto. Una persona molto carina, molto alla mano. Essendo lui bravo cantante ci ha portato in giro per il mondo. Ha interpretato le canzoni di Firenze, Mattinata Fiorentina. È primavera, svegliavi bambine alle cascine. Essere aprile far ruba cuor. Firenze sogna. Firenze stanotte so bella in un manto di stelle. In cielo risplendono tremule come fiammelle. Sull'Arno d'argento si specchia il firmamento, mentre un sospiro, un canto si perde lontano. Dorme Firenze. Narciso Parigi lo conosco solo per l'inno della Fiorentina. Gallisca il vento e l'avaro viola sui campi della sfida e dell'onore. Una speranza viva ci consola, abbiamo 11 atleti e un solo cuore. Questo è il disco Canzone Viola nel 65, quando Nello Baglini è diventato presidente della Fiorentina e Narciso è nel consiglio direttivo della Fiorentina stessa, ripropone Canzone Viola, inno della Fiorentina dal 1931 e che Narciso aveva inciso fra il 57 e il 58 a Milano, coinvolgendo i giocatori dell'Inter come coro. Inno che Narciso donò ai tifosi del collettivo, era una delle sigle del tifo, donato al Museo Fiorentina, che è il custode di questa canzone. E nostra sarà sempre la vittoria. Oh Fiorentina, di ogni squadra ti voglia regina. Aveva un rapporto da tifosissimo, è sempre stato radicato in città e in questo tessuto e lo conoscevano tutti. Ricorda che del calcio è tua storia.